Inizio dalla primavera Grazie. Grazie. Presse lì, presse lì. Sopra, presse lì. Ok. Ora, rispondo lì fuori di Giulia, non ti prendo l'argo qui sotto lì. Ora, via, via. Via, gatti. Presse lì, presse lì, presse lì. Rapporto lì. Brava, brava. Ok. Presse lì, presse lì, presse lì. Dai, face lì. Sto lì, spedì? Sì, spedì? Sì, sì. Spedì? Grazie. Grazie. Allora, sti, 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 sti. Gli atti? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.